Ogni tanto ci fa bene, soprattutto in certi momenti, ripassare a memoria o rileggerci anche soltanto una poesia di Ernest Henley della seconda metà dell'Ottocento, una poesia che lo stesso Mandela forse ripassava a memoria, forse rileggeva durante gli insensati, lunghi e ingiusti anni della sua prigionia, una poesia che credo tutti abbiamo conosciuto, abbiamo saputo, abbiamo letto, si intitola Invictus e fa così, dal profondo della notte che mi avvolge, nera come un pozzo che va da un polo all'altro, ringrazio qualunque Dio esista per l'indomita anima mia, nella feroce stretta delle circostanze non mi sono tirato indietro né ho gridato, sotto i colpi d'ascia della sorte il mio capo è sanguinante, ma non domo, oltre questo luogo di ira e di lacrime si profila il solo orrore delle ombre e ancora la minaccia degli anni mi trova e mi troverà senza paura, perché per quanto stretto sia il passaggio, per quanto piena di castighi sia la vita, io sono il padrone del mio destino, sono il capitano della mia anima. Grazie a tutti.